Attendono il ritorno dei figli adorati, sulla buona strada il figlio sciagurato, fra le braccia della madre la figlia rapita, Dio che tutto cuoi, con un'opera sola, accontenta tutti e due, il cuore del bandito stringi forte forte, fallo salvinare, sulla retta via due sono i rifugi e all'ingresso di ognuno c'è il cuore di una madre.